La perdita di un figlio è il dolore più grande che un essere umano può provare. La morte di un figlio è la perdita più devastante. Si piange per la fine della sua esistenza, per ciò che avrebbe potuto vivere e per il suo futuro mancato. Per i genitori è possibile attraversare il dolore e superarlo? È una rottura violenta nell'essere umano. Spesso è impossibile riuscire a trovarne un senso e una giustificazione. E infatti l'essere umano si dissocia e quindi tende a negare, a trovarsi un'altra prospettiva. Spesso noi in termini clinici parliamo di depressione come primo effetto, depersonalizzazione e derealizzazione. Sembra proprio che noi viviamo una vita parallela che non è più quella reale. Oltre alla negazione, un genitore potrebbe provare una rabbia intensa, sensi di colpa, il dolore e la paura. Spesso inizia con il senso di colpa e questo genitore deve comprendere e prendere coscienza che ha fatto tutto quello che si poteva fare, che più di così non era possibile fare. E la rabbia aiuta. La rabbia è un meccanismo di difesa ed è il primo segnale che si sta iniziando ad avere una sorta di consapevolezza rispetto all'alterazione della realtà. Non ci sono tempi stabiliti per elaborare un lutto, ma i genitori potranno un giorno lenire il loro grande dolore? Non si guarisce da un trauma di una morte del proprio figlio. E se mi permette, non è neanche giusto per l'essere umano dimenticare la morte del proprio figlio. Quello che succede invece è un altro aspetto. Si riesce a superare. Come? Ad esempio, la prima cosa da fare è non negare il saluto. L'ultimo saluto al figlio, guardandolo, è una cosa che va fatta. Perché è dolorosa, è dolorosissima, è inaccettabile. Però poi questo tiene i genitori nella realtà